Amici, siamo appena rientrati da Punta Ala, oggi è la prima volta, quindi tecnica interessante quella del bolentino e del light drifting. Oggi ha reso la canna a fondo, cioè a bolentino, con 2-3 ami sopra il piombo. Abbiamo pescato su un fondale di circa 30 metri, sono uscite subito 2 belle tanute e poi qualche sarago, uno addirittura discreto, diciamo da porzione, tanti saraghi fasciati alternati a tante tanutine però di piccola taglia. Poi man mano che è calmato il vento purtroppo calmano anche le abboccate. Abbiamo cercato di spostarsi in diversi altri spot però senza raccogliere altro pesce se non quello già menzionato. Vi lascio subito agli highlights, vi ricordo che le uscite di pesca proseguono tutto l'anno fino al 31/12 qui a Punta Ala, poi ci sposteremo a Scarlino e poi torneremo indietro per l'estate a Marina.